Ciao a tutti. Ci tengo a finire di leggere la istanza dell'avvocato del padre del mio figlio. Allora, siamo rimasti ieri. Sino a marzo 2023 la signora Dantas non lavorava, per cui era il signor Pergolizzi che manteneva tutto il nucleo. Io già vi ho spiegato la situazione, né? Lui non è, sì, manteneva il nucleo fra aspas, ci dava un tetto a me e a Ottavio, perché fondamentalmente la sua vita, il succo è questo, che queste femmine a due neuroni non riescono a capire. La vita di Simone non è mai cambiata, ok? Lui ha continuato, quando Ottavio è nato, lui ha continuato a vivere dove lui viveva, ha continuato a guadagnare quello che lui ha guadagnato, con la differenza che lui aveva io e Ottavio, però non è che pesava più di tanto a lui. Al massimo comprare qualche latte in più, insomma, il cibo di Ottavio pesava, per tutte le altre cose non pesava, perché intanto finché io non ho tornato a lavorare, vestiti per me io non compravo, i miei profumi che io ero abituata io non compravo più, ho iniziato a comprare le cose per me quando io ho iniziato a lavorare. Quindi fondamentalmente non è cambiato niente, non è cambiato niente. Il, anzi, è migliorato perché col poco, giustamente come io so amministrare bene anche le poche risorse, con il poco io riuscivo comunque a fare con che riuscivamo ad avere una vita tutto sommato che non ci mancava niente. E ripeto quello che ho detto, non è che io non lavoravo, io non facevo un mio lavoro che era quelli con la partita IVA di promote, però lavori occasionali io facevo. Anche dopo la fine della convivência, il signor Pergolisi versava alla signora quanto gli veniva chiesto per il figlio e tra giugno e agosto di 2025 contribuiva con l'importo di 1.200. Allora, due falsità. La prima è che da ottobre a giugno lui ha versato questi 1.200 che lei dice, è perché da ottobre a giugno, ok? Prima lui non dava niente, poi c'è stato l'episodio del, del sanguinamento, che sono stati i 700 euro che avevo chiesto a lui, sommando con piccole cifre che lui ha dato, nel complessivo forse arrivava a 1.200. Comunque sia, se tu fai 1.200 diviso 9 mesi, perché la matematica non è un'opinione, se tu fai vedrai che non arriva neanche a 100 euro al mese. Quindi qua, come loro scrivono, fa passare che lui non si è mai astenuto di dare soldi a Ottavio e è una grandissima bugia. Lui ha iniziato a dare soldi da agosto, giugno, luglio, lui non ha dato niente, niente, niente. Quando ho fatto la denuncia, da agosto lui ha iniziato a versare 300 euro. Da giugno 2025 il padre non riesce più a vedere il figlio. La madre ha interrotto ogni forma di collaborazione e dialogo, non è vero. A giugno il suo padre ha fatto sanguinare le mie dita in pubblico, mi ha umiliata in pubblico, i carabinieri per accettare la denuncia perché sanguinava ancora le mie dita volevano che io andassi prima in ospedale, che ho anche già raccontato questa storia 300 volte, però avevamo tanta fame, io e mio figlio, ho preferito andare a mangiare, poi io non sapevo che lui mi aveva fatto la denuncia di maltrattamento e sottrazione di minori, perché se io sapevo a quel punto sarei andata in ospedale, insomma avrei aperto la pratica di violenza sulle donne, vera e propria. E io non sapevo e quindi ho cercato sempre di appannare. Il problema è che lui è stato molto violento quel giorno e da quel giorno Ottavio proprio non ha più voluto vederlo. Però comunque sia rimane il fatto che in tutto questo periodo, incluso quello che siamo stati in Brasile, lui non chiama, la famiglia stessa di lui non ha mai chiamato, sono io che
è sempre chiamato loro, io che mando le foto alla sua famiglia, anche se il suo zio ha aiutato ogni tanto, anche se la sua mamma ha aiutato ogni tanto, però fondamentalmente loro sono sempre stati molto astenuti, io li ho cercati, perché che loro abbiano cercato, loro non hanno mai cercato, e principalmente Simone, quindi il fatto, assim, lui non bisogna parlare, per esempio io per la sua nonna, io semplicemente quando lui fa una faccina carina, c'è una situazione felice, io faccio una foto e mando a lei, non ci vuole parole, è solo perché io so che a lei fa piacere vedere la foto di lui, lo so che, e poi lei manda, un bacio a Ottavio, così si fa. Quindi queste cose, lui non ha interesse in Ottavio, da nessun punto di vista, ripeto. Quindi non date la colpa a me di un problema che è suo. È interrotto ogni forma di collaborazione e dialogo. E poi per il discorso della collaborazione, penso che è chiaro, leggendo le email che ho passato a Valcanove del periodo da ottobre a febbraio, quando io ero ancora alla VIS, che non sapevo di tutte queste cose che stavano succedendo a mia spalla, credo che sia chiaro o quanto io ero disponibile e comunque sono stata molto disponibile finché ho scoperto della denuncia di maltrattamento e sottrazione di minore. Da quel momento potete accusarmi che io non muovo, ma il filo di capello já sarebbe troppo spesso per dire che io muovo un filo per fare loro incontrare. Questo è vero. Dopo l'aggressione, dopo la denuncia di maltrattamento, però prima non venite a parlare di quello che voi non sapete. Ciò ha costretto il signore Pergolizzi a esporgere querela contro la signora, documentando un episodio preoccupante e ribadendo di non aver mai cercato l'incontro. Allora, ripeto, lui, le volte che abbiamo parlato, era lui che era sempre lì a minacciarmi di togliere Ottavio, di fare denuncia, quando in verità già aveva fatto. Adesso i suoi discorsi aveva senso, perché appunto lui si sentiva coperto dai carabinieri, però a me erano solo minacce e queste minacce mi facevano arrabbiare e quindi la discussione si iniziava, però era lui che iniziava a provocare, poi dalla discussione dopo lui cambiava e iniziava a fare quello equilibrato, però io come lo conosco, io appunto avevo capito, solo che io non pensavo che era la denuncia, io pensavo che era solo semplicemente chi in quel momento era vicino a lui, che diceva a lui cosa dire, perché io conosco lui, le parole che lui usava, tutte equilibrate, non erano sue, era compilata o indicata da qualcuno, appunto, probabilmente dall'avvocata. Quindi era lui che ha sempre provocato, perché ripeto, signora, allora guardi, se c'è una cosa che mio padre mi ha insegnato, è assim, e poi anche ho visto nella vita, io non sono cresciuta nelle favelas, lei capisce? La mia famiglia è fatta solo di funzionari pubblici federali, medici, avvocati. Io sono le mie migliori amiche dell'infanzia era così. Noi abbiamo old money, sai? Anche se mio papà non è mai stato ricco, eravamo solo classe media, però io sono cresciuta in mezzo a old money. Old money. Non ha tempo per queste cose, sai? Old money. Vuoi vivere bene, in armonia. Lei vuoi capire questo? Quindi, ripeto, tutto questo che sta succedendo è vergognoso, è surreale, è ingiusto. E tutto perché? Perché io sono nera, perché io sono straniera e perché ho detto a un siciliano, a un maschio italiano, non ti voglio, punto. E perché eu ho avuto questa, eu voluto dire non ti voglio, ok? Per lo più guadagnavo più di voi, però con tanto sacrificio. No, è il vostro razzismo, è la vostra mentalità il problema, non io, non mio figlio, siete voi il problema. E non dico questo perché mi volete pure addossarmi narcisismo, perichito il pappagallo. Non è matematica, è ovvio, perché voi stati
adoçando colpa, ripeto, se io fossi una che bevevo, che fumavo, che mi drogava, che qualcosa del genere, eu potevo anche dare ragione. Anche, per esempio, i poliziotti, quando sono intervenuti già prima del Covid, lui ha detto, ma signora, perché lei non vuole fare la denuncia? E ho detto, no, perché ho paura che dopo peggiori la situazione. E lui ha detto, ma signora, se non tolgono il bambino a delle donne drogate, secondo lei toglieranno a lei? Però no, purtroppo non è quello che si affaccia a me per conoscermi chi decidi. Sono femmina, 2 neuroni come voi, sono a volte dei maschi maschilista, sessista, i razzisti che decidono. Il problema è questo. La, ciò ha costretto il signore a esposere quelle, documentando ogni episodio preoccupante, ribadendo di non aver mai cercato riscontro. Il padre si è sempre occupato del figlio finché gli è stato permesso. Lui non si è occupato, lui andava a prendere Ottavio a scuola, lui andava a portare Ottavio a scuola, agli sport e a prendere perché io stavo lavorando. Chi si occupava di Ottavio era io, da tutti i punti di vista. Fisico, materiale, emozionale, scolastico, burocratico, da tutti i punti di vista. Il signore Pergolisi lo accompagnava a scuola sempre in orario, però lui ha raccontato una cosa, signora, allora eu non so lei, che mi sembra anche strano perché è un'avvocata, lei sa bene che il lavoro intellettuale stanca, ok? Eu non posso mandare un bambino a scuola che passa tutto il giorno a scuola senza fare una colazione decente. Il signore Simoni ha raccontato che invece di svegliare, visto che lui aveva energia, che lui si svegliasse prima, preparasse la colazione almeno per il bambino, così che quando ci alzavamo, almeno la colazione era pronta. Lui ha detto questo? No, lui si svegliava alle 5 del mattino, prendeva il suo caffè e stava dalle 5 alle 7 davanti al computer. Quando io mi alzavo con Ottavio, che appunto alle 7, 6 e mezza, 7, dovevamo andare in bagno, lui andava in bagno e stava lì, già lì ritardava noi. Poi quando andava a fare la colazione con Ottavio, lui arrivava per discutere e lì si perdeva tempo. Poi dopo lui voleva che il bambino fosse pronto, che il bambino andasse senza mangiare alla scuola e lui non era preoccupato che Ottavio arrivasse a scuola in tempo, no, lui era preoccupato che lui arrivasse in tempo al lavoro. Infatti il suo mantra era io arriverò in ritardo, io arriverò in ritardo, io arriverò in ritardo. E quante volte, poverino del mio figlio, è uscito nel freddo, nel buio, che io non avevo ancora la macchina, perché la macchina l'ho comprata a ottobre. Lui tirando, a volta lui cadeva addirittura e lui si tirava così come se niente fosse, preoccupato con lui stesso, di lui fare bella figura nel suo lavoro. Lui non era preoccupato se il bambino che stava portando era ben nutrito per affrontare la giornata. E un'altra cosa, Ottavio, c'era l'autobus, adesso gli autobus sono senza rumore, però prima era l'autobus normale. Ottavio chiedeva di andare in treno perché il treno era silenzioso e era veloce e lui faceva andare in autobus lì stesso da quando è successo qualcosa che a lui l'autobus è diventato interessante, perché comunque in anni precedenti per fare lui entrare in un autobus era difficilissimo, ma proprio difficilissimo. E poi, se lei vuoi sapere, quest'uomo è talmente bugiardo, talmente falso, che io racconto anche un'altra cosa. Quando io lavoravo nella San Carlo come lavoro occasionale, non la San Carlo ufficio, quando ho lavorato in San Carlo fabbrica, che io facevo il turno della notte, io Ottavio frequentavo il Sacro Cuore, io lavorava tutta la notte, ok? E mi toccava tornare a casa e portare io Ottavio nel Sacro Cuore. Sa perché? Perché io dicevo, Simoni, porti tu Ottavio, assim, eu potevo tranquillamente andare in macchina
e poi tornare tranquillamente e andare a dormire. Lui diceva no, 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 no. Quindi lui mi faceva lavorare tutta la notte. Lui che ha sempre lavorato lì negli ultimi tempi nella piazza Cantori no, sì, lì nella via Maccani. E era io che alla fine, dopo aver lavorato tutta la notte, dovevo ancora arrivare, preparare Ottavio, dare da mangiare a Ottavio, portare Ottavio al Sacro Cuore. Solo dopo che io portavo Ottavio nel Sacro Cuore è che io potevo tornare a casa e dormire un po', perché tanto dopo dovevo andare a prendere lui. E quindi stai zitta, perché lei non sa niente di quello che è stato questi 8 anni. Il suo cliente è un falso bugiardo che ha passato questi 8 anni a mangiare, a andare in bagno, a fare quello che gli pareva e a essere leccato di femmina 2 neuroni come voi, mentre io era come aveva detto la sua mamma, io ho fatto la baia, anche se io non ho fatto la baia, ho fatto la madre del mio figlio, con risorse scarsissime, con la mancanza di rispetto di questo tuo cliente e di tutta Trento, perché sono state rarissime le persone che mi hanno trattato con rispetto in questa città. E quindi stai zitta, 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 perché non sai cosa è stata la mia vita. E nonostante tutto, senza essere alfabetizzata in Italia, ripeto, io ho raggiunto dei traguardi che degli italiani madrelingua nati, cresciuti in Italia o in questa città non sono riusciti. Quindi stai zitta. Documentando um episódio per il padre era ocupado do filho. Sim, tá, tchau. Fortunatamente riusciva a gestire com i collega. Lo andava a prendere il pomeriggio anche a discapito dei suoi orari di lavoro che fortunatamente riusciva a gestire con il collega. Falso. Raramente lui ha dovuto slittare per andare a prendere Ottavio, perché Ottavio finisce alle 4, lui finisce di lavorare alle 3, qualche giornata alle 4, però io di tasca mia, non di Simoni, ho pagato il posticipo a Ottavio, quindi nelle giornate che Ottavio doveva stare di più, lui andava nel posticipo e la mando un compromesso di bonifico, 450 euro, ok? Ero io che grazie a Dio avevo un buon capo, e dico pure il nome, Luigi Rapuano, io che ho avuto un capo umano abbastanza per supportare fin quando è stato possibile tutti i miei slittamenti di orario e anche i clienti, la maggioranza dei clienti anche un po' così a un certo punto hanno capito la situazione, anche se non erano soddisfatti, si sono adattati ai miei di orari. Quindi io sono stata danneggiata nei lavori, sono stata secondata da colleghi, ma principalmente dal mio capo. La madre incassava spesso dopo le 21, perché, ripeto, non stavo ballando, io stavo lavorando. Dopo aver guidato tutta la giornata un furgone tra le valli, e non so se lei sa, ma le valli, le strade sono così, sono curva, non ne parliamo quando nevica, il pericolo, tutto, il su e giù tra clienti, quando arrivavo dovevo pure caricare, fare il resto del lavoro che era contabilità, inventario e ricaricare il furgone, e quando arrivava a casa non è che io trovava la casa bella, pulita, profumata, pronta per mangiare e dormire, no, trovava Ottavio ancora tutto da fare, l'unica cosa che lui faceva Ottavio era dare da mangiare. Però giustamente a un certo punto è successo qualcosa, non so se era le riunioni con i suoi amici esoterici, non so se era con la sua amica albanese per giocare PlayStation, o se era un'altra, io non so solo che a un certo punto lui è entrata nella neura di dover correre alle 6, perché lui aveva tanto bisogno di uscire prima delle 7 che addirittura effettivamente ho iniziato a disconfiare di una persona che io conoscevo, perché a casa sua si mangiava puntualmente alle 7 e quindi ho detto no, di sicuro è una trentina, deve andare a mangiare na casa di qualche trentino per avere questa 7 tra le 6 mesi 7, questa puntualità è dai trentini.
e quindi lui portava Ottavio nel magazzino che non si poteva portare e Ottavio, sa tantissime volte che Ottavio è rimasto come nel magazzino, ma anche oltre le 21. Quindi, ripeto, lui è un bugiardo, rigira la realtà a suo favore. Per cui o bambino rimaneva sempre com papà, bugia, il bambino rimaneva nel magazzino, addirittura una volta ho dovuto portare una lenzuola, mettere la lenzuola in quelli carrelli per Ottavio dormire. Dettaglia, per questo che Ottavio ce l'ha anche col padre, perché Ottavio diceva papà sono stanco, voglio stare a casa e lui non lasciava il bambino stare a casa. I ritardi nella entrata a scuola erano sempre imputabili alla madre. Sì, mia figlia, perché ripeto, quando io e Ottavio dovevamo andare in bagno, lui si infilava in bagno. Poi dopo andava via dicendo io me ne vado. Quindi io dovevo fare avanti e indietro. Dovevo portare Ottavio al Trento, poi tornare a Trento al mio lavoro e iniziavo tardi e sono io che pagato il prezzo di ogni cosa. E se lei non sa, il traffico di Trento l'avvisa al mattino ti fa ritardate mentali. A scuola erano sempre imputabili alla madre che la mattina faceva fatica ad alzarsi. No, mia figlia non faceva fatica, alle 5 io ero già sveglia, era il mio corpo che a un certo punto non accompagnava più, per il stesso principio che ho detto, per il lavoro che io facevo, che era milioni di volte più stressante del suo, perché ho 1,5 metri, 40 kg, perché a volte non avevo tempo di mangiare. In questa storia di andare a portare Ottavio, gli accordi erano chiari, lui andava a portare e prendere Ottavio. Quando lui ha iniziato a fare così, le cose hanno iniziato a complicare. A volte arrivava alle 9:30 del mattino, che io non avevo ancora messo un pezzo di pane in bocca. Poi ho iniziato a dimagrire e voi idioti pensavate che io avevo problemi di come si chiama? Quelli là, disturbo alimentare, no, non avevo disturbo alimentare, no, avevo un disturbato a casa, è diverso. Imposto, dov'è? Più volte il padre ha cercato di far capire alla compagna che è entrata in classe doveva essere fatta entro l'orario imposto della scuola, ma la signora si arrabbiava e rispondeva che lei faceva quello che voleva perché non era importante essere puntuale. La grande bugia della bugia, perché il mio lavoro, ripeto, richiedeva puntualità. Lei, che è un'avvocata, doveva sapere molto bene cosa vuol dire essere agenti di commercio. Che anche noi abbiamo un codice deontologico o qualcosa del genere da seguire se la parola è sbagliata. E poi, ripeto, io ho fatto ingegneria, ok? Io una facoltà, come un'università come lei l'ho frequentata. L'unica cosa che ho fatto nella mia vita è studiare. Rispondeva che purtroppo non c'era modo di convincere la madre sulla importanza della puntualità e della frequenza scolastica. Allora, mia figlia, scusa, ma come ripeto, io sono madre, ok? Io non sono né robot e non sono neanche 2 neuroni. Quindi, non essendo un robot, c'erano effettivamente delle giornate che il mio corpo non ce la faceva più. Uno. Secondo, c'erano delle giornate che il corpo di Ottavio non ce la faceva più. Poi lei non sa la vita di Ottavio, la vita sanitaria di Ottavio, non sa i problemi che comunque lui ha avuto per un periodo di tempo. Quindi io rispetto la vita, ok? Perché la vita è importante. La scuola è lì. La scuola si trova, perde un anno, tanto Ottavio è avanti di un anno, quindi lui può anche perdere un anno che non è comunque in ritardo. Quindi lei non è madre, o se è la madre che parcheggia, ok? Io no, io mi importo con le persone che eu non conosco, figurati se eu non vado a importarmi con meu filho. Mas stai zitta. Purtroppo non c'era nada. Il vice-presidente aveva convocato il padre per rappresentargli il problema dei ritardi, diventati più assidui dal trasferimento del signore Pergolizzi, perché già ho spiegato la situazione, perché fare avanti e indietro la Vis Trento, il traffico, hanno iniziato le opere nella tangenziale, le opere lì in quel tratto, la Vis Trento,
parlate di quello che voi non sapete. E adesso scrivo anche a Davis, che è un gran falso. O signor Pergolisi respinge fermamente le accuse di autolesionismo e instabilità emotiva. Ha sempre fatto autolesionismo, instabilità emotiva era ordine del giorno, eventuali reazioni impulsive, vede? Allora, io sono maltrattamento se sgrido meu filho nel totale esaurimento fisico, emozionale, quello che è. Lui fa delle cose assurde, impulsivo, azione impulsiva. Reazione impulsiva avvenuta solo nel 2016, no. Allora, io ho passato tutta la mia gravidanza vedendo uno che sbatteva la testa nella parete, che si tagliava. Immagina una persona incinta vedere queste cose. Guarda, io ho visto degli assurdi, mio figlio non è morto, perché io sono Carla, io non sono voi due neuroni, perché se io fossi una due neuroni come voi, io avrei fatto un aborto spontaneo. Di tanta paura che ho vissuto durante la mia gravidanza e anche dopo. È avvenuta solo nel 2016 in contesto di conflitti esasperanti. Furono gesti simbolici, questi sono gesti simbolici per una donna incinta, gesti simbolici per una donna che ha appena partorito, ha un neonato che viene strappato, viene visto un neonato, mettere un neonato così. No, guardi, metà della paura di Ottavio di staccarsi da me sono traumi di questo genere che lui ha vissuto, che anche se lui non si ricorda, però il suo inconscio si ricorda. Simbolici, senza intento lesivo o mai ripetuti, ma mi poupe. Negli anni successivi il signor Pergolisi ha intrapreso un percorso di autocontrollo, no, lui ha intrapreso un percorso di pagare un sacco di soldi a un corso esoterico e mettersi in questo ramo dell'esoterismo, finché ciliegina sulla torta è andato in quella conferenza da Gianni Brissolin su Jung e di lì la cosa è degenerata completamente. È basato su pratiche meditative, sport e gestione consapevole delle emozioni, scegliendo di non alimentare più i conflitti per il bene del figlio di Ottavio. Allora, Simone Pergolizzi, oltre a vivere aveva fatto un chiqueiro della sua stanza, lui passava delle ore tra questa cosa di esoterismo e come lui ha fatto il DJ da giovane, lui passava tutta la notte. Sto provando a rimettere il video, ma non so come andare giù e rimetterlo. Aspetta, che vengo. Lui passava tutta la notte con come si chiama, a fare quelle sue musiche elettroniche. Ok? Io morta, stanca morta della mia routine, appena andavo a dormire mezzanotte alle 5 già dovevo essere sveglia e iniziare tutto di nuovo, e lui passava il suo tempo, ripeto, a fare quello che gli pareva. Sino ad ottobre, scegliendo di non alimentare più conflitti, era solo quello che lui faceva, e quando non riusciva a litigare era cambiato la capo, è entrata la Eliane che litigava con lui, toccava a me dopo sentire tutte le lamentele di lui con la Eliana, e per lo più io talmente scema che io dava pure consigli a lui per gestire lui il conflitto con la Eliana, la Cleopatra che chiamano lei, che anche io chiamo lei di Cleopatra. È un falso fino all'anima. Sino ad ottobre 2024 il signor Pergolisi era rimasto nel nucleo familiare, scelta a parere sua responsabile per mantenere l'equilibrio economico sostenibile. Falso. Lui si è mantenuto perché lui allegava non avere soldi per andare a prendere una stanza, perché da quando io ho iniziato a lavorare, dopo un po' io ho detto: Simone, se organizziamo adesso, e lui si rifiutava, anche una settimana prima dell'accaduto. Ottavio era già in scuola, io non dovevo lavorare perché appunto a novembre io ero in vacanza, io sono tornata, lui era a casa, mi sono seduta con lui e ho detto: Simone, adesso che io avrò la cosa, che più o meno le cose sono sistemate, cerchi una stanza per te. E lui: no, perché non c'è bisogno.
Io ho parlato questo anche con il mio ex capo, quindi è un gran falso. Io guadagnavo, signora, 2.500 euro, ok? Gli 800 euro che Simone pagava di affitto simbolicamente, che non era 800, era 700, simbolicamente negli anni 2023-2024, a me non faceva né caldo né freddo, ok? Solo che ho voluto fare, quando lui si rifiutava di andare, io comunque avrei insistito, lasciato per insistere, quando eu fossi in grado di aiutare lui a risolvere il suo pignoramento, di modo che, come lui allegava, no, ma dove vado com 800 euro? Eu ho detto, vabbè, aiuto lui a ripristinare il suo stipendio, così non avrà più scusa. Questo era il mio pensiero. Quindi, ripeto, è un gran bugiardo. Fino alla fine del 2023 il resistente aveva creduto nella possibilità di una ricostruzione del rapporto familiare per cercare di garantire a Ottavio un contesto familiare stabile. Queste qua sono tutte parole mie, nel senso che io non ho mai voluto tornare come una coppia, però la mia idea era quella, ognuno a casa sua e manteniamo le cose come Ottavio è abituato, vai a prendere lui, insomma, gestiamo i tempi e la compagnia. Questo è un gran bugiardo. Nel momento in cui la signora iniziava a lavorare, ma non è marzo di 2023, ho iniziato a lavorare gennaio di 2023, con un mandato di agenzia, lei che è avvocata sa molto bene cosa vuol dire mandato di agenzia, con l'acquisizione di una minima indipendenza economica, direi totale, mia figlia, perché ho iniziato a guadagnare più di lui. I rapporti nella coppia cambiavano. La signora Dantes non condivideva più nulla con il compagno perché già da un po' ho iniziato a capire che lui non voleva il mio bene. Gestivo il bambino come voleva, ho sempre gestito il bambino e poi dettaglio, ripeto, con me o mio figlio ha avuto finalmente una identità, aveva i suoi vestiti, le sue cose, tutto nuovo, tutto suo. Io quando ho iniziato a lavorare ho iniziato a dare una identità ao mio figlio. Prima mio figlio era quel zerbino che riceveva le cose degli altri, era quello mio figlio. Io ho dato una identità ao mio figlio e che lui, con le sue bugie, con il suo atteggiamento, ha tolto. Non condivideva nulla, perché gestiva il bambino come voleva, sino a chiedere a Simone di andarsene di casa. Questo già chiedevo da sempre, lui si è sempre rifiutato, come ho già spiegato. A novembre 2024, come si legge nella relazione dell'assistenza sociale, la madre chiedeva all'assistente sociale di trovare una famiglia trentina che ospitasse il figlio Ottavio, possibilmente con figli maschi come richiesto da Ottavio, finché la giustizia non prende una posizione definitiva. Questo ho chiesto, come ho già spiegato, loro hanno tolto il contesto di quando io ho ipotizzato questo. Dalle parole della signora si capisce che lei stessa aveva parlato con il figlio della possibilità di essere affidato. Sì, perché mio figlio c'era, ripeto, non so dove eravate voi, ma il mio figlio c'era e io con mio figlio parlo, perché siete voi che create dei disagi psichici nei bambini, strappando dal niente un bambino del mondo che loro conoscono. Mio figlio, tua vita deve cambiare, te lo dico io cosa succederà, così so che è difficile, so che farà male, ma sei minimamente preparato, non è un strappamento, psicologia da criminali. Anche perché ho spiegato a mio figlio, mio amore, purtroppo la mamma, c'è una cosa, loro non lasciano tu stare con la mamma se la mamma non la, per stare con la mamma, chi sia con la mamma o con il papà, ha bisogno di avere un lavoro, bisogna di dimostrare il reddito, per questo dicevo, non cercare l'assistenza sociale, non cercare, perché non per fare confusione, cercare per aiutare, non per fare confusione, perché dopo tolgono, se tu non hai soldi, ti tolgono il bambino, la verità è questa. E io, come sono realista, io parlavo con la Valcanovi delle possibilità, se arrivasse a quel punto, delle possibilità che fossero
fossero buone veramente per Ottavio, allo stesso tempo che aiutasse a risolvere la situazione sia del padre che della madre, anche perché in quel momento tutte e due a questo punto starebbero male finanziariamente, ma ovviamente era già tutto articolato, è stato fatto tutto apposta, perché adesso io mi trovo nel nastro, io mi trovo in difficoltà economica, ma lui si dichiara io sono a posto. Quindi dalle parole della signora si capisce che aveva, sì, ho parlato, sì, non nego, no, ho parlato, come io parlo tuttora di qualunque cosa. Dalle parole essere affidata in tutto ciò, il padre non era stato interpellato, non era a casa. Il signore Pergolizzi si è organizzato per ospitare il figlio allestendo la sua stanza, dotandola di giochi, materiali educativi e servizi adeguati. Questa stanza sua, io ho chiesto a Canove di andare a vedere prima di portare Ottavio, perché ho spiegato a lei, io non sono entrata, ogni volta che io arrivo lì lui mi tratta malissimo, anche se è solo per prendere Ottavio. E quindi vado a vedere chi sono questi, perché Ottavio mi aveva descritto sporchizia nella stanza e quindi io mi sono preoccupata. Ho detto, vado a vedere. Rapporto padre-figli. Il signore Pergolizzi, comunque sì, ho chiesto a Ottavio come trascorrevo il tempo con il padre nella stanza, gli ho detto, mamma, la stessa cosa. Qualche volta lui gioca, ma la maggior parte del tempo lui mi fa guardare Google, eu mi metto lì a giocare con i dinosauri, lui è tutto il tempo al computer. Per esempio, Ottavio mi ha raccontato che aveva visto una foto sua con una ragazza, che la ragazza lo abbracciava così, e Ottavio ha chiesto chi è questa ragazza e lui ha detto che era intelligenza artificiale. Il signore Pergolizzi ha lasciato la casa familiare a fine ottobre. Il padre ha potuto vedere, poi lei descrive, devo fare un'altra che è già troppo lunga, dopo continuo.